Ti ho mai raccontato la storia da brividi di quando in una sartoria un manichino prese vita e terrorizzò tutti i vestiti? Lo racconta? L'ho appena raccontata, un manichino prese vita e terrorizzò tutti i vestiti Ciao ragazzi Letta Shai, che cosa ci fai qui? E' successo qualcosa? No figurati, va tutto bene, anzi direi benissimo Ho semplicemente deciso che voglio passare con voi la notte degli incubi Stai scherzando? Tu? Fuori? Stanotte? Di solito la notte degli incubi mi tappo in casa e non ne esco fino al mattino seguente Ma in fondo è come quando avevo paura di cantare in pubblico Se non ci avessi mai provato non avrei mai scoperto che è una cosa che mi piace tanto E noi non avremo mai scoperto quanto sei brava Fluttershy passerà con noi la notte degli incubi? Evviva! Questa è la notizia più entusiasmante che potessi ricevere Ci divertiremo come matti, ci mascheriamo, facciamo i giochi da paura e mangiamo tanti dolcetti E non perderti la cosa più terrificante, il labirinto stregato della mia famiglia Oh, è vero, il labirinto Vabbè, però soltanto se ti va, eh? Sì che mi va, sono pronta ad affrontare la notte degli incubi Tranquille, mi stavo solo esercitando Mumia? No Pony senza testa? No Pipistrello vampiro? Oh, terribilmente banale Ti dirò una cosa Il bello della notte degli incubi è che non sei obbligata ad indossare un costume che fa paura Uh, sì! Con questo farei un figurone, credimi Quest'anno gli abiti d'epoca vanno per la maggiore Cosa c'è? Non ti piace? E se dovessimo darci la zampa davanti a qualcosa di orripilante? Con questa gonnellona non riuscirei a correre o peggio potrei inciampare Oh, già, non ci avevo pensato Niente paura Te ne trovo un altro Oh, ci sono Questo sì che è un vero schianto, si chiama Ballo in maschera È un semplicissimo abitino nero Abbinato a una maschera riccamente decorata Una maschera? No Con indosso una maschera non si vede tanto bene Sì, ma questa ha i buchi per gli occhi Lo so, ma come faccio a vedere cosa c'è a destra e a sinistra? In effetti la visuale è leggermente limitata Questa è la tua prima notte degli incubi e noi vogliamo che tu ti senta a tuo agio Potrei indossare solo l'abito Oh, ma certo, cara Sì, ottima idea Vestita così non può dire niente Oh, ma che meraviglia! I miei costumi vi stanno appendendo Oh, sarà una notte memorabile Ehi, Fluttershy, dov'è il tuo costume? Lo sto indossando Oh, fammi indovinare! Sei un ladro che fugge nella notte No, sei un ninja che fugge nella notte Sei un bastoncino di liquirizia che fugge nella notte Fuochino, sono un'invitata a un ballo in maschera Senza maschera Oh, stupendo, geniale! Non è geniale? Sì, è fenomenale! Quest'anno è meglio evitare i giochi più terrificanti Fluttershy non c'è ancora abituata Gira, gira, gira e parti Senta che parti ti vennerai Pronta? Adesso prova a battermi tu Fluttershy! Ma io non voglio stare con gli occhi bennati Se dovesse arrivare qua